dovevo scappare, non ero più in grado di sopportare mia moglie che puzzava di brodo vegetale e il cane che pisciava sui fogli di giornale, perché spesso a Natale mi viene il magone con le luci in presepe, tutte quelle persone con i pacchi dei regali, con le facce tutte uguali, col boccone sempre in bocca come un branco di maiali, e pensare a com'è la bella questa notte 30 anni fa, alla luce di un'altra stella, alla luce di un'altra età. E continuo a sognare con la casa sul mare, con la spiaggia e una barca per andare a pescare qualche pesce tropicale, vecchie storie marinare, di stelle cadenti che diventano lampare, ma di mare qui c'è solo questa stupida insalata, l'ennesima portata dell'ennesimo cenone, le farfalle col salmone, lo spumante, il panettone, e i ragazzi profumati in attesa del veglione, pensare a com'era bella quella notte 20 anni fa, quella notte di luna piena, solo di ingenuità. E cosa rimane? Mogli, figli, fantasie, forse è il momento di andare. E scappa via, ma poi ti fermi un secondo e rimani così, a pensare che il peggio è passato, a un passo da qui. Quest'anno a Natale volevo morire, ho visto l'orario e sono andato a dormire, ho spento la luce, la stella cometa, finite le feste, mi metterò a dieta.